Mercoledì 10 luglio, come potete sentire alle mie spalle c'è grandissimo entusiasmo per il primo giorno della Juventus targata Maurizio Sarri, con un'accoglienza spaventosa soprattutto per Gonzalo Higuaín, il più acclamato dei giocatori che si sono sottoposti alle visite mediche. Sono davvero tanti, esclusi quelli che in quello avevano già fatto nei giorni scorsi, più i nuovi acquisti e ovviamente quelli che dovranno arrivare poi dalla Coppa America. Un Gonzalo Higuaín davvero acclamatissimo, che si è fermato per video, selfie, per foto con i tifosi bianconeri che gli hanno chiesto esplicitamente di rimanere. Sapevo bene invece come la Juventus lo voglia vendere per tagliare così un ingaggio corposo da circa 7 milioni e mezzo netti a stagione, ancora su base biennale, e quindi vedremo adesso quello che deciderà di compiere, le mosse che faranno alla Continassa. Però sicuramente Higuaín, in virtù di un biennio splendido qua sotto la Mole, è rimasto e come nei cuori dei tifosi bianconeri, che aspettano adesso ancora un acquisto, ovvero Matthijs de Ligt, un giocatore in arrivo. Vedremo se già in settimana la Juve definirà gli ultimi dettagli legati ai bonus con l'Ajax. La sensazione comunque che sarà proprio il centrale olandese a definire questa prima parte di mercato, che poi si concentrerà inevitabilmente sulle cessioni. Cessioni, categoria di cui potrebbe far parte anche Cancelo, anche lui acclamato e come dei tifosi juventini, che gli hanno chiesto esplicitamente a grandissima voce di rimanere qua a Torino. Però lo sappiamo bene come i bianconeri vogliono dalla sua cessione circa 60 milioni di euro, cioè il Manchester City non solo che ci sta lavorando, quindi credo proprio che anche l'ex giocatore dell'Inter sia destinato in questo momento a salutare appunto i bianconeri, che oggi pomeriggio si alleneranno alla Continassa, come dicevo prima, per la prima volta sotto lo sguardo attento di Maurizio Sarri. Solo una seduta atletica verosimilmente, un poco pallone, giusto per una conoscenza reciproca. Sono davvero tanti i giocatori convocati, alcuni anche dell'Under 23, insomma, in attesa che arrivino proprio tutti, quindi anche Cristiano Ronaldo e Matuidi che si aggiungeranno nei prossimi giorni. Sarri avrà modo di conoscere, di avere un primo impatto con i suoi nuovi giocatori, per iniziare poi più avanti anche ad apportare modifiche dal punto di vista tecnico-tattico. C'è l'ombra, ragazzi, questa come sempre è una grandissima notizia, e finalmente anche un po' d'aria fresca per goderci quest'ora Continassa. Alle mie spalle circa 300 oltre tifosi bianconeri che hanno acclamato i loro beniamini. Diciamo che sono stati tutti davvero, ma davvero tutti gentili calciatori a fermarsi, come giusto che sia, con i fan, da Bernardeschi passando anche poi per Mattia De Sciglio. Ci sono alcuni che veramente hanno fatto tantissime foto, proprio non dico quasi con tutti, ma sicuramente questo bagno di folla non è passato inosservato né per i calciatori né ovviamente per i tifosi. Sono poche le occasioni per avere un primo contatto, un contatto diretto con i propri idoli, che c'è stato, ben organizzato come sempre poi dal servizio di sicurezza della Juventus. Quindi definite le visite mediche da parte di tutti i calciatori, la classica idoneità sportiva si fa sul serio, col calcio giocato, come dicevo prima, con la seduta pomeridiana, e poi al via a tutta una serie di allenamenti. Vedremo se ci saranno anche doppie sedute nei prossimi giorni. E concludo dicendo che molti mi chiedono quando presenteranno Aaron Ramsey. Non abbiamo ancora una data ufficiale al momento, vedremo se lo presenteranno già in questi giorni oppure in tournée. È un'ipotesi da valutare, non ancora sicura, lo ripeto, però sicuramente la Juve, dopo aver presentato Rabiot, presenterà sicuramente anche il fortissimo centrocampista gallese, arrivato, come ben sapete, a parametro zero, commissioni si intende, a parte dall'Arsenal. Adesso ci concentreremo poi anche in qualche video successivo sullo staff di Maurizio Sarri qua alla Juventus. Verosimilmente non ci sarà Andrea Barzagli, quasi tutti uomini datati per Sarri, con cui aveva lavorato anche ad Empoli, tra cui anche il vice Giovanni Martuscello, che sarà sicuramente ufficialmente il suo appunto allenatore in seconda. Insomma, ragazzi, gli ingredienti per poter vivere una grandissima giornata rigorosamente tinte bianconere ci sono tutti. L'accoglienza, la risposta del pubblico è stata davvero eccezionale, quella degli atleti pure, e ora ci sono tutte le premesse affinché la Juventus possa fare la voce grossa in questa stagione in tutte le competizioni, puntando la coppa dalle grandi orecchie, che manca bene qui dal Geomuseum, che è un po' più dietro dai tifosi che avete alle mie spalle, dal 1996.
Insomma ragazzi, io tra l'altro domani sarò a Ibiza, ma come vi ho detto ci sarà un diario di Ibiza dove ogni giorno commenteremo tutte le notizie, ovviamente riguardanti la Juventus, ovviamente con un'altra lente di ingrandimento, perché non essendo più tanto sul pezzo, essendo appunto tra virgolette in ferie, dovrò anche affidarmi alla sapienza dei colleghi che comunque sono sempre ben informati. Insomma ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete like e soprattutto iscrivetevi al canale di Romeo Agressi. Un abbraccio!